Un po' di tradizione Sono cinque euro Omar, prendi anche una di queste Questo mizzi era vero bellissimo Era vero bellissimo Ciao Bruno, ciao Fernanda No, cosa ha mangiato a tavola? Ve lo diciamo dopo C'erano i fagioni con la cipolla o no? Dividiamo in due Ciao Guarda, vieni qui Ciao Vai vai Joe È bellissima questa scena Ecco qua Non so se siete più belli voi Omar Omar, Omar Ma io ci siamo Noi a dire Per tutti voi Sono da Magari Grazie